Se a Morghi ha detto la verità, il figlio si trova lì. Sta arrivando. Serve una barca più grande. Manca davvero poco, Elpidio. Tieni duro. Tieni duro. Figlio mio, Elpidio, il mio bambino. Sono qui, Elpidio. Papà è qui. Tu hai badato a mio figlio. Ogni giorno, ogni notte, è stato a Morghi a volerlo. Grazie. Sai, ha proprio l'appetito di uno spartano. Lo so bene. Oh. Papà ha così tante storie da raccontarti. Oh. Oh, e anche tu hai delle storie per papà, a quanto pare. Chi sei? Sono Dario, figlio del re persiano Artaserse. Artaserse. Conosci mio padre? Ci siamo incontrati, ma è passato un po' di tempo. È un buon re e un ottimo padre. La Persia conosce la pace. Prospera. Mi manca. Una Persia in pace era ciò che voleva. È ora. Ancora un momento. Deve essere ora. Che cosa farai? La Morghe aveva ragione. Io sono il fuoco. Sarò per l'ordine. Se cercheranno la mia stirpe, sapranno esattamente dove trovarmi. Ma non troveranno mai Elpidio. E
Tu cosa farai, Dario? L'ordine è stato creato per un motivo. Se capisco il nostro nemico, posso superarlo in astuzia. Proteggerò tuo figlio, Alexios. Veglierò su Elpidio e su tutti coloro che hanno il suo sangue. Quando arriverà il giorno, quando mi chiederà di suo padre, che cosa gli dirò? Digli che aveva un padre e una madre che hanno vissuto vite incredibili, che hanno visto cose incredibili, ma che nessuna era incredibile quanto lui, quanto il suo sorriso, la sua risata, quanto vederlo dormire tra le nostre braccia. Se un giorno dovesse sentirsi solo e abbandonato, digli che non sarà mai così, perché io lo amerò per sempre. Hai capito? Ti amerò per sempre. Combatterai e cadrai. In alcuni momenti penserai di non riuscire ad alzarti. Vorrai restare a terra, ma ti rialzerai, Elpidio. Perché tu sei forte. Perché la nostra stirpe è forte. Perché quelli come noi si rialzano sempre. Ti chiederai perché. E anche se non mi conoscerai mai, sappi che tu sei mio figlio, e io combatterò sempre per te. Per te e per tutti quelli che verranno dopo. Morghe è morto. E ho la sua lama. Ma è inutile. È rotta. Ed è fatta di un metallo strano. Devo andare da un fabbro.